Allora, tu ci canterai una canzone proprio di Massimo. Io avrei qua tante cose da dire. Intanto sì. Dico che tu sei nato a Pane Musica, perché già a 10 anni hai cominciato a dedicare la tua vita alla musica. Sì, più musica che pane, per essere. Più musica che pane, addirittura, sì. Certo. No, vabbè, la canzone che andrai a proporci è proprio un brano musicale cantato da Massimo Ranieri, sì, vincitore del Festival di Sanremo del 1988. Esatto, io c'ero, ho questo ricordo meraviglioso, il maestro Giampiero Artegiani, stupendo, che ha riportato al successo dopo quella pausa teatrale Massimo, che da tempo non era presente nel panorama musicale. Ma tu cosa c'entri con questa canzone quando sei nato tenore? Ma è proprio uno dei motivi, le mie frequentazioni con i cantanti, diciamo, di musica leggera mi hanno portato a creare questo modo diverso, a creare un po' il crossover che poi è stato glorificato dal grande Luciano col Pavarotti and Friends. Questo, però è la frequentazione con i grandi musicisti, perché la musica è bella tutta, di qualunque genere, e poi le fusioni sono stupende. E allora, siccome siamo curiosi, sì, di sentire questa canzone cantata proprio da te, andiamo a ascoltare insieme una canzone di Massimo Ranieri che si intitola Perdere. Bravissimi! Gordine alla canzone meravigliosa di Massimo Ranieri. E adesso andate via, voglio restare solo con la malinconia, volare nel cielo. Non chiesi mai chi eri, perché scegliesti me, ma che fino a ieri credevo fossi un re. Quando si fa sera, quando fra i capelli un po' d'argento li colora, rischi di impazzire, puoi scoppiarti il cuore, perdere una donna e avere voglia di morire. Vorrei che sbagliavo, facevo le tue scelte, chissà che pretendevo, adesso che rimane di tutto il tempo insieme, un uomo troppo solo che ancora ti vuol bene, perderei. Maledetta sera, accogli i cocci di una vita immaginaria, provi a ragionare, fai l'indifferente, fino a che ti accorgi che non sei servito a niente.
Massimo, grazie di essere qui. E Massimo, dopodiché, venne al Teatro Verdi di Salerno e fece la regia di Tosca e la nostra amicizia si consolidò. Evviva! Grazie di essere qui per queste cause importanti e grazie a questi immensi musicisti, non è da tutti. Evviva!